Mediolanum Music Box è finalmente andato in scena ed è andata alla grande prossimamente pubblicheremo il best of di tutta la serata nell'attesa goditi questa clip e scopri chi ha vinto il pubblico è stato unico avete visto veramente l'introduzione è stata spettacolare mamma mia quanta soddisfazione una paura pazzesca però sono contentissimo buona emozionatissimo è stato uno show fantastico il pubblico non è mai stato così caldo come quest'anno e quindi per me questa è la gioia più grande che dire hanno vinto in tanti ha vinto il gruppo che si presentava in quattro però hanno vinto tutti in realtà ho avuto un attimo di tranquillità fino a due minuti prima dell'inizio ero agitatissima come già mi aspettavo non mi aspettavo assolutamente di arrivare terzo eh ma non vale così non vale da dopo siamo arrivati terzi move and make you who do you think you are marzia marzia baila ma non è bastato e lei è marzia peccato che siamo arrivati secondi ma siamo stati fortissimi preparatissimi e bellissimi siamo stati sfortunati questa è una bellissima esperienza divertentissimo è bellissimo ero nel corpo di ballo mi schiata insieme ai ballerini veri si balla si balla si balla si balla l'importante è partecipare sono tutti bravi è stato molto molto carino abbiamo andato bene vero sei fantastico nesta yeah you're gonna be strong enough to walk on through the night yeah green light my fire sono arrivata prima l'emozione è stata grande anche perché non ce l'ho non ce l'aspettavamo perché non è stato importante vincere ma divertirsi a casa con tutti abbiamo bereggiato al massimo delle nostre possibilità abbiamo dato proprio il massimo ma è stato ci ha spiazzato abbastanza qui davanti a tutta questa gente è stata una bella emozione your love is my only desire e abbiamo vissuto veramente un sogno una magia cuz I need your love sei divertito? moltissimo ci siamo tanto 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 divertiti basta non ho altro non c'è nulla che è andato tutto perfettamente buon Natale Buon Natale, buon anno a tutti, auguri, buon anno a tutti.